Buonasera a tutti. È stato detto praticamente tutto, tanto, ma comunque a me preme chiarire quali sono le mie motivazioni personali, le motivazioni alla base della mia decisione, le motivazioni della mia lista. Perdonate gli appunti, ma io sono una molto emotiva, rischio di dimenticare tutto. Da tempo abbiamo preso atto che questo gruppo di maggioranza non era più nostro e abbiamo fatto presente al sindaco più volte le questioni politiche e amministrative che ci stavano via via allontanando dal progetto. Questioni che in parte condividiamo con il gruppo CON e che vi sono state, credo, ampiamente spiegate, non mi voglio ripetere. Alle argomentazioni oggetto dei precedenti interventi io aggiungerei ad esempio il disagio che io stessa più volte ho lamentato di fronte alla comunicazione dell'azione amministrativa, poco organizzata, frammentata, carente, perché resto convinta che le cose buone, quando vengono realizzate, se non vengono spiegate alle persone, se non vengono raccontate, se non vengono raccontate in un'epoca in cui la comunicazione poi è tutto, restano nell'ombra, restano praticamente tra le cose non fatte. Non ho avuto grosse risposte e soprattutto non ci sono stati cambi di rotta al riguardo, piuttosto abbiamo preso atto, continuiamo a percepire il disappunto dei cittadini anche su questo tema. Come gruppo agricoltori abbiamo fatto più volte da mediatori, abbiamo tentato di ricondurre l'amministrazione ad una direzione di unione, di condivisione, di superamento di quelli che il collega Checchi ha giustamente definito strappi del tessuto umano e politico. Abbiamo mostrato lealtà e collaborazione ogni giorno al sindaco e a tutta la squadra. In tutta risposta e nostro malgrado abbiamo subito un diabolico gioco a massacro della lista agricoltori per Lucera, i cui risultati credo siano sotto gli occhi di tutti. La manovra Travaglio, perché di manovra si tratta, è solo la punta dell'iceberg. E in questo clima di opaca diffidenza ed in seguito all'uscita del gruppo CON, ci è stato chiesto dal sindaco e dagli altri consiglieri di maggioranza di esprimerci con una certa urgenza in merito alla condivisione o meno della scelta di consentire l'ingresso in maggioranza di consiglieri di opposizione, senza tra l'altro indicare nomi o partiti politici. Accettate? Sì o no? Dovevamo far sapere al gruppo, anche con assoluta certezza, decisione, senza possibilità di ripensamento, se avremmo accettato rimpasti. E abbiamo avuto pochissimi dubbi al riguardo, praticamente nessuno. Nel pomeriggio di sabato 22 maggio, 2 giorni dopo il Consiglio Comunale, l'ultimo Consiglio Comunale, abbiamo immediatamente comunicato al sindaco, chiaramente con amarezza, con tristezza nel cuore, la nostra decisione irrevocabile di uscire da questa maggioranza. La nostra chiusura totale a qualsiasi forma di spicciola chirurgia ricostruttiva. Oggi dunque si sta tentando di far passare il messaggio che gli irresponsabili siamo noi, che siamo scriteriati, che stiamo consapevolmente provocando un nuovo commissariamento dell'ente, tradendo le aspettative dei nostri elettori e venendo meno al mandato elettorale e costringendo il sindaco ad accettare dei matrimoni riparatori con le forze d'opposizione. Si devia abilmente l'attenzione dalla realtà, si indossa l'abito da funerale e si sguazza nell'ipocrisia più totale. Noi invece invitiamo tutti ad una riflessione. Non si accettano matrimoni che non si abbia interesse a fare, che non si sia già disposti a celebrare. A quanto pare compromessi, manovre nascoste erano già in atto da tempo, da mesi, e a danno di chi come noi era solo intento ad amministrare, a lavorare lontano dall'ossessione delle manovre politiche. Diceva poc'anzi Nicola Di Battista, ora tutte le carte sono sul tavolo e qualcuno non ha giocato in maniera leale. Per quanto mi riguarda, per quanto riguarda la lista che rappresento, non c'è dubbio alcuno di aver assunto l'unica decisione possibile, l'unica coerente con gli impegni che abbiamo preso a settembre scorso, con quella parte anche cospicua di Lucerini che ci ha onorato della sua fiducia e che ringraziamo ancora. L'unica scelta responsabile a fronte di chi oggi consapevolmente e totalmente sta snaturando un'intera coalizione, un ambizioso progetto politico di rinnovamento. Chi per restare a palazzo sta spalancando le porte del palazzo a chi lo avrebbe volentieri fatto crollare pur di mandarci a casa, a chi ci ha appellati a suoni di insulti, incapaci, assuefatti, telecomandati. Viene da chiedersi a questo punto cosa non abbia funzionato in questo telecomando e se a rispondere oggi agli ordini sono altri e non noi, e quali tasti, quali corde siano state toccate per indurre gli oppositori ad una insperata pace per il tanto millantato bene della città.
A dispetto delle ultime lettere anonime di accusa, apoteosi della vigliaccheria a mio parere, al mio gruppo sono estranee logiche di potere e le guerre per le poltrone, lo dicono i fatti. Le dimissioni del nostro assessore, vice sindaco, col magone sì, ma senza esitazione alcuna. Sarebbe stato più facile, più comodo restare, credeteci. Io lascio la presidenza della commissione bilancio, una commissione importante, un lavoro che mi ha appassionato enormemente e che davvero mi dispiace lasciare. Ma a quale prezzo saremmo dovuti rimanere? Abbiamo deciso di non sacrificare la nostra identità, perché a guidarci, restano gli ideali, i progetti, gli obiettivi, lo spirito di gruppo che porteremo avanti comunque e probabilmente con più entusiasmo e più energia di prima. Grazie a tutti.